Benvenuti in questa guida tecnica sul Conga 4090. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi parleremo di un problema comune che molti utenti riscontrano con il loro Conga 4090, il rumore strano durante l'uso. Questo rumore può essere causato da vari fattori, come la presenza di detriti all'interno del motore o l'usura dei componenti. Se non si interviene tempestivamente, il problema potrebbe aggravarsi, portando a malfunzionamenti più seri e costosi. Per questa riparazione, avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite a taglio, pinze, un nuovo motore per il cepillo e della pasta lubrificante. Assicurati di avere tutto il necessario prima di iniziare. Per iniziare la riparazione, spegni il Conga 4090 e scollega la batteria per garantire la tua sicurezza. Utilizza il cacciavite a croce per rimuovere le viti che fissano il coperchio superiore. Fai attenzione a non forzare le viti, per non danneggiare il dispositivo. Una volta rimosso il coperchio, cerca il motore del cepillo. Potrebbe essere necessario staccare alcuni cavi per accedervi. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Dopo aver localizzato il motore, utilizza il cacciavite a taglio per estrarlo delicatamente dal suo alloggiamento. Fai attenzione a non danneggiare i componenti circostanti mentre lavori. Una volta rimosso, prendi il nuovo motore e inseriscilo nello stesso alloggiamento, assicurandoti che sia ben fissato. Ricollega i cavi che avevi precedentemente scollegato e verifica che non ci siano fili allentati. Dopo aver ricomposto il tutto, applica un po' di pasta lubrificante sui componenti mobili per garantire un funzionamento fluido. Ora chiudi il coperchio superiore, assicurandoti che tutte le viti siano ben serrate. Infine, ricollega la batteria e accendi il Conga 4090 per verificare che funzioni correttamente. Se senti ancora rumori strani, potrebbe essere necessario un controllo più approfondito. Per evitare che questo problema si ripresenti, ti consiglio di pulire regolarmente il tuo Conga 4090 e di controllare frequentemente lo stato del motore, assicurati di rimuovere eventuali detriti o polvere che potrebbero accumularsi. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.